Che bello, amore. Manca pochissimo e finalmente ci togliamo di torno questo 2020. Ah, effettivamente, amore, non vedo l'ora. È stato un anno veramente tremendo. Sì, però devo dirti la verità. Io sono positiva. Ah! Nel senso che sono fiduciosa perché l'anno sta finendo, no? Meno male, ci manca qua solo un meteorite che ci minaccia e poi quest'anno le abbiamo avute tutte. Veramente abbiamo anche quello. Pure. Sì, amore, ne hanno parlato tutti, non è che è una novità. Se oggi guardo il calendario, dopo quello che ho passato, è stato un anno troppo scuro e l'abbiamo preso in pieno. Non pensarci troppo, amore, non è colpa tua del resto, tutta colpa di quest'anno che è da buttare nel cesso. Sanno è proprio picchiccare, siamo tutta pane a live. Anche se mio zio Franco torno ora alle Maldive. Mio cugino Pier invece se venio tutti rianti per campare quattro figli. So cazzi 2020. Vaffanculo. Vaffanculo. Devi essere positivo, non nel senso di ottimista. Non la dire sta parola, cat sparano a vista. Pensavamo quest'estate che si dava una calmata. Ne fottio il suo cazzo virus, puro ca seconda ondata. Vaffanculo. Vaffanculo. Sì, quest'anno è stato un delirio. Me potevo pure un motorino. Ma che c'entra? Poi a brucio pure un mezzo pianeta. Ma mi dici che problema c'è? Non vedere sempre il nero. Trovami una soluzione. Guarda sempre il positivo. Non il senso di migliore. Come quando una mattina commerciale ti scoidai sta mascherina e dai voglia di gridare vaffanculo, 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 vaffanculo. Per fortuna sta quasi finendo, Capodanno è vicino oramai. Sta straordinaria, interrompiamo i festeggiamenti. Sono state avvistate delle navicelle aliene, sono atterrate poco fa sulla Terra. Gli esperti stanno già valutando i rischi, ma state tranquilli, andrà tutto bene. Siate positivi.